Ieri sera è stato troppo troppo bello Forse è la prima volta prima di un live in cui sono proprio serena Pensavo che sarei stata molto più agitata e invece me la sono goduta tantissimo Quasi non lo ero per niente Quindi il mio corpo mi ha detto te la facciamo godere per una sera poi basta Forse essere prima ospite comunque è una specie di infarinatura su com'è il vibe Però chiaramente da sola con la mia canzone è impagabile Ma devo dire sono stata brava, sono stata molto più sciolta che mai prima Guarda ho visto l'altro giorno proprio un live di Tracy Chapman a Wembley Dove ha fatto Fast Car che tra l'altro è una delle mie canzoni preferite di sempre E lei era emozionatissima, quasi molto imprecisa E vederla così, sai che mi ha tolto tantissima para sull'essere perfetta a suonare come il disco Perché ho proprio detto io vedendola così mi sono emozionata dieci volte di più Che poi magari sentirla suonare Quindi è troppo l'emozione del live, l'imperfezione del live io non la voglio togliere In realtà guarderò secondo me un po' più alla fine Adesso so perché guarda che una review negativa secondo me comunque ti può in qualche modo influenzare la performance Ti puoi ritrarre Quindi adesso guarda non sto neanche guardando suonare gli altri I miei colleghi, ho sentito tutti i pezzi ma voglio proprio concentrarmi sul mio pezzo Io volevo proprio essere affiancata da una donna Forte, con un messaggio e veramente voglia di spaccare E le prove sono state esplose Proprio click boom ormai è il mantra Quindi no, è esplosiva Lei è pazzesca ed è molto per me commovente Canta le nostre voci insieme Tanto mi fa super supportive sul mio pezzo Cioè le piace, mi ha detto spacca vai Anche ieri prima della performance mi ha scritto vai spacca tu Cioè nel senso è una super motivatrice Ero sicura di questa cosa E voglio presentarli Mi papà mi ha mandato questo messaggio che era lì in teatro Proprio mi ha dato le coordinate esatte di dove era Quindi terza fila, a destra, di fianco al corridoio Perfetto per andare in bagno o svincolarsi E poi il carino mi ha scritto sei il nostro bomber Perfetto per andare in bagno żart